Buongiorno e ben ritrovati con una nuova edizione del TG Flash. È seguita l'operazione Leandro che ha portato ad ordinanza di misura cautelare nei confronti di 26 persone gravemente indiziate di associazione a delinquere di stampo mafioso del gruppo Picanello di Catania. L'operazione ha portato anche al sequestro di beni e disponibilità finanziarie per oltre 12 milioni di euro. Condannato 65enne a 7 anni e 6 mesi di reclusione per violenza sessuale ai danni di una giovane. È accaduto nel Messinese. L'uomo avrebbe ingannato la 19enne promettendole del lavoro ad ore per poi abusarne. Ci spostiamo nel Catanese, dove un 57enne in sella ad uno scooter con targa coperta è entrato in piena ZTL a San Giovanni di Cuti. Quest'ultimo ha inoltre minacciato le forze dell'ordine. Per questo è stato denunciato dai carabinieri per violenza o minaccia a pubblico ufficiale. Nuovi sbarchi a Lampedusa: sono arrivati 85 migranti a bordo di 2 imbarcazioni che sono stati soccorsi dalla Guardia di Finanza e dalla Guardia Costiera. Intanto il sindaco delle Pelagge ha incontrato il ministro Urso per la definizione del piano di interventi legato all'emergenza dell'immigrazione clandestina. Si svolgerà domani il primo congresso provinciale di Catania organizzato dalla Democrazia Cristiana. La convention, presieduta dal segretario nazionale Totò Cuffaro, sarà un importante momento di confronto per il partito catanese e segnerà l'elezione del segretario provinciale. Per questa edizione è tutto, il prossimo appuntamento questa sera alle ore 19:30. Arrivederci.